dell'isola di Ischia, gentili signore e signore, amici. Proseguendo nella carrellata dei ringraziamenti che abbiamo iniziato lunedì, quando abbiamo ricordato Domenico per il suo determinante apporto in favore dello sviluppo del progetto culturale La mia isola, ideato da Bruno Mancini, e proseguita nei giorni seguenti mediante l'omaggio a Katia Massaro, Valerio Biancardi, Gaetano Colella, Umberto Maselli e Giovanni Monti, in rappresentanza degli alberghi Miramare, Castello e Mare Blu che ci ospitano per il secondo anno consecutivo, e con il nostro saluto e ringraziamento a tutto lo staff di Tele Ischia, a partire dal titolare Enrico Buono e poi a Mirna Mancini e Carmen Cuomo, ora il nostro ringraziamento va alle nostre famiglie che nel corso degli ultimi mesi hanno con pazienza sopportato le nostre assenze e i disagi che il lungo lavoro di preparazione di queste serate hanno richiesto. E per finire, come sempre, un ringraziamento va a tutti gli amici del quotidiano Il Golfo e del settimanale Corriere dell'Isola, che seguono con assiduità ogni progetto che proponiamo. Per chi non era presente alle precedenti serate, ricordiamo che il progetto culturale La mia isola, motore di questa manifestazione, ha come obiettivo primario la diffusione della poesia, dell'arte e della cultura in generale, e si avvale, data la frequente latitanza delle istituzioni che spesso lasciano la cultura in balia di se stessa e dei propri mezzi, del supporto di sponsor e delle loro pubblicità in generale. Idea forse ardita, ma perseguita con decisione, data l'importanza dei fini che ci prefiggiamo. Un cenno ora alla struttura della serata, che prevede la lettura da parte di Antonio Bencarini di poesie di alcuni autori inseriti nell'antologia Ischia, un'isola di, che presentiamo. A seguire un intermezzo musicale dove dei musicisti suoneranno alcuni pezzi. Nella seconda parte un nuovo illustre rappresentante della cultura della società aggiungerà sul saluto di buon auspicio per i nostri progetti l'invito alla cooperazione da parte di tutte le realtà culturali, turistiche, sociali e perché no, anche politiche operanti sul territorio. Infine, dopo un altro piacevole stacco musicale, chiuderemo sperando di offrire ancora emozioni mediante i particolari allestimenti con cui Antonio Bencarini presenterà alcune poesie mie e di Bruno Mancini. Con l'augurio di una piacevole serata in nostra compagnia, cedo il microfono ad Antonio Bencarini. Vi presento ora Domenica Luisse. Il luogo preferito da Domenica per vivere la poesia e la rete di internet. Scelto dopo due poco soddisfacenti esperienze con i editori non virtuali, i quali, come spesso accade, hanno lasciato a lei, autrice, l'oneroso compito della diffusione dei libri prodotti e l'hanno inizialmente spinta a tenere nel cassetto i propri scritti, per poi affidare all'onda infinita degli spazi web i suoi versi. Domenica definisce il suo verseggiare il mio canto libero, inventato lì per lì quando mi sento radiosa, e lo affida, grazie anche all'aiuto di esperti, amiche e virtuali che la affiancano nel non sempre agevole uso del computer e delle sue funzionalità, a molti invece siti internet creati appositamente per la diffusione di opere di scrittura. Gestisce due suoi blog, uno dei quali è un piccolo, grande contenitore, oltre che della sua ispirazione poetica, anche di buona parte del mondo interiore che la abita e che nelle sue pagine riversa un altro illustrato con oltre 200 disegni fatti da lei con la collaborazione della sorella Iole Luisi. Contemporaneamente pubblica le sue poesie sul sito Il Giardino dei Poeti di Cristina Bove e le prose e le poesie sui siti Il Club dei Poeti e New Arte Insieme di Renzo Montagnoli. Vivere la poesia e la scrittura in internet è molto gratificante per la nostra autrice. Tale ambiente costituisce per lei un luogo di importante scambio culturale ed umano. Sì, la gioia di Domenica Luisse è un frutto maturo
col nocciolo che sboccia battendo come una bomba orologeria. Mi sono innamorata adesso. Ho le mani piene di colori spremuti e i piedi di danza e la bocca del canto che tu sai. È la festa dell'Etna e dell'Ozione, con tutù di fuoco e lapilli, quando la farfalla gialla sale intatta, svolazzando nei fiori di fichidindia. Di nuvole leggere, trombe d'aria vado, vado, dove non so. Mi portano parole smosse, acqua, fuoco e vento. I buchi neri impetuosamente attirano le pietre di sale e squilla la vita coi girasoli in vortici, facce di semi e bocca. Oltre. Strisce di galassie e degli universi, abito bianco alla sposa in prisma, occhio di luce e sorriso. Silenzio, che grida l'amore. La seminatrice di pietre. Sparpagliate nella levità, ombra alla luce, carne all'anima. E vado in un canto stonato, ma bello e strano, al di fuori del rigo musicale, talvolta sepolto dentro una scorza. Nasce amore dal dolore, e dolore da amore con felicità caduca, filo d'erba ventoso dentro la libertà del gioco. Ed è gocce, ed è mare, mattino e notte, galassia e granello, vita, vita, altra vita. Ecco, sono arrivato. Adesso mi riposo sugli uncini dei nuovi agganci e letto della fatica con Ninna Nanna di Nacchere. Dormendo, nutro al seno. Il ghiaccio si accende di afflato e di linguini buffi. La lucerna. Porto la fiaccola dove brucia l'anima per ancora pochi battiti terrestri e poi l'olio è prestabilito. Il gallo ha cantato, la campana squarcia il monte e la valle. Qui non c'è nessuno a guardare. Gong, l'eco del gong, dove vai? E come aria nell'aria vestale non amata. Dinanzi alla meraviglia del sempre e dell'oltre a schiere aperte, ammiro l'immaginato semplice e conosco i miei simili. Adesso l'oro non appeso e il fuoco è delizia. Ninna Nanna degli ubriachi d'amore. La quintessenza del canto rabbioso. Rumori di foglie che spaccano la corteccia a sgranare vita. Gli odori e il volo della coccinella, ciccione in maschera che osa spiccare uguale a me. Vado nel vuoto, ma dov'è la forza di gravità? Galleggio così, l'aria è un sostegno al sonno, sì, occhi chiusi, è la delizia interna dello stelo rotante in fiori strani. Giostre nuziali e getto il bouquet alle fanciulle con la pelle d'asino e l'anca usurata, la voce arrotita dal fumo, il matrimonio sfasciato, gli anni compiuti. Siamo un gruppo fotografico, con sorrisi di carta e pietre pomici, avanzi di sale, trasformazioni dell'ululato, esseri umani assetati sempre. Roberta Panizza, per sempre mio. Scolpisce amore la pietra dei ricordi, al tuo volto anella smarrito sentimento. Ti incontrerò nella piena del tempo, dove immobili cuori dilatano secondi. Berrò il tuo viso nel luccichio di lacrime senza dolore, e sarai mio nel brevissimo per sempre, dove l'ora scioglie il quando e il come. Bruno Mancini, davanti al tempo. Vanire in dolcezza di forma, sospesa apparenza nel gorgo di volute fughe, è l'ultimo ponte. E tutto si genera nuovo, sparso tra fossili addii. Poi l'ombra assorbe. Ora che odio lo schiudersi del labbro, stimoli palpiti inganni.
acuta nullità, passione senza pensiero. Roberta Panizza, per sempre. In soliloquio d'orbite ci cattura il nostro sole e vaghiamo nella profonda quiete del noi. Altri pianeti percorrono il grande cielo mascherato d'eterno e silenzioso, ma noi disconosciamo il tempo, intrecciando nel rotondo danzare le nostre aritmiche melodie. Pulviscoli di solitudine, orfani di proprie gravità, ci superano accanto, bisbigliando le loro scandalose profezie. Roberta Panizza, profezie. Lo dice l'aria, se porta venti dal calore greve, scivolati da un futuro umido di gelo sulle labbra. Posso ripetere? Sì, tanto magari si può tagliare, no? Sì. Allora ripeto anche la corpo.